che stai guarda? che sta fermo? io ho! che stai guarda? la metti mai che stai a fare? eh la metti mai ma che è tutto questo casino? che è questo casino? metto giù in qua che è? metto il muro vedi qua oh vabbè ci sono il seno subito perché ci andavo apposta a trincare ci andavo o no? ma che questo è scema 94 anni guardalo un parcheggio pensavo toccato il parcheggio non mi chiede dopo vanno qua in là vanno qua in là o no? ciao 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 ciao